Si è svolto a Matera l'evento Conoscere per cambiare, il fenomeno del caporalato e le sue dinamiche. Un'importante occasione per presentare i report di ricerca previsti dal programma Supreme Italia. Supreme è coadiuvato dalla regione Puglia, assieme alla regioni Basilicata, Calabria, Campania e Sicilia, all'Ispettorato Nazionale del Lavoro, all'Organizzazione Internazionale per le Migrazioni e a Nova Consorzio Nazionale per l'Innovazione Sociale. Rappresentante della Commissione europea che ha cofinanziato il progetto Supreme, che è di un'importanza fondamentale per promuovere il piano triennale di lotta anticaporalato del quale l'Italia si è dotato un anno e mezzo fa. Gli aspetti più urgenti da affrontare sono sicuramente la questione dell'alloggio, del trasporto anche dei migranti che lavorano nei campi e soprattutto anche dell'intermediazione. Bisogna sicuramente spezzare questo legame dei migranti con i caporali che finora avevano spesso una specie di monopolio tra gli agricoltori, le imprese attive nel settore e i braccianti. Tutte queste ricerche svolte in Italia sono anche estremamente utili per la Commissione europea per promuovere delle buone prassi che si sono elaborate in Italia anche negli altri paesi dell'Unione Europea dove esiste anche il fenomeno del caporalato, dello sfruttamento lavorativo e come Commissione Europea quindi ci facciamo carico di promuovere queste buone prassi anche altrove perché fa parte anche della strategia dell'Unione Europea di meglio confrontare questa problematica. Il progetto Supreme possono diventare dal punto di vista della programmazione anticaporalato un esempio da seguire a livello nazionale ed europeo? Nel programma Supreme questo è direi centrale. Supreme sta per Sud Protagonista, è un acronimo che sta a significare sostanzialmente un'assunzione di responsabilità collettiva che non è soltanto delle pubbliche amministrazioni, quindi delle regioni, ma è di tutto il contesto dei soggetti istituzionali e non che si preoccupano di queste situazioni particolarmente emergenziali, che quindi decidono peraltro non soltanto di attivarsi, ma di farlo mettendosi insieme in una rete di collaborazione e di sinergie senza la quale fenomeni così complessi non sarebbero affrontabili. Quali sono le criticità da affrontare subito, soprattutto rispetto alle ricerche che sono state presentate? E sicuramente la consapevolezza che è un fenomeno strutturale che è storicizzato, quindi non si risolve dall'oggi al domani e bisogna avere un approccio di tipo sistemico, cioè lavorare sulle emergenze, quindi rimuovere quelle condizioni di grave violazione dei diritti che esistono e quindi farlo con grande determinazione, spingendo in avanti l'asticella dei diritti per quanto possibile e poi lavorare perché le cause siano rimosse di queste situazioni, quindi lavorare sull'economia, lavorare sull'organizzazione dei servizi, lavorare sulla capacità delle pubbliche amministrazioni di rispondere a questi bisogni. Sono tutte cose molto complesse che richiedono interventi appunto come quelli che le regioni hanno cercato di porre in campo, che sono azioni a carattere sistemico. Sì, di un progetto innovativo che ha dentro i diversi livelli istituzionali, quindi dal Ministero a quelle che sono le 5 regioni del Sud, all'Ispettorato del Lavoro e quindi con il cofinanziamento anche della Commissione Europea che tenta di agire su quelle che sono le dinamiche di prevenzione ma anche di accoglienza e di inclusione, perché è vero che è un problema che, come diceva lei, atavico, ma che è importante analizzare e prevenire, ma anche accogliere e portare avanti con meccanismi di inclusione delle persone. Quindi mettendo insieme i diversi livelli istituzionali, quindi dal Ministero, alla Commissione Europea e alle regioni che poi sono sul territorio, si cerca di fare
una quadratura anche all'interno delle diverse istituzioni per affrontare meglio la dinamica. Dottoressa, come lei ha sempre detto e come si sta facendo per promuovere davvero l'inclusione e l'integrazione, soprattutto in questo caso dei lavoratori immigrati, bisogna fare sistema, sia per quanto riguarda i fondi che arrivano e sia per quanto riguarda il lavoro delle istituzioni. Sì, sono assolutamente d'accordo e noi abbiamo in buona parte cercato di farlo e stiamo ancora facendolo. La complementarietà tra il PON Legalità e il progetto Supreme è una realtà di fatto. Quindi accanto all'investimento che ha fatto Supreme e Supreme Plus ci sono gli investimenti del PON Legalità, in particolare per l'accoglienza, per diciamo, l'alloggiamento dei migranti o dei lavoratori stagionali diciamo, che si trovano in condizioni di particolare disagio. Ecco, questa è un'attività che è in corso, questi finanziamenti peraltro anche cospicui in tutte le regioni, in tutte le 5 regioni, anche in Basilicata e diciamo noi ci aspettiamo, abbiamo grandi aspettative sia per il raggiungimento dell'obiettivo del superamento del degrado, sia ovviamente per favorire la dignità del lavoratore, ma anche per promuovere sistemi